What would I do without yours, my mom? Drive with me and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know. Ciao a tutti e benvenuti, oggi studiamo All of Me di John Legend, una canzone straordinaria, bellissima, che ho avuto la fortuna di interpretare insieme al mio amico e collega Tino Carugati. Tino è un personaggio simpaticissimo e un ottimo maestro, vi invito a visitare il suo canale, vi lascio il link in descrizione, e a consigliare le sue lezioni ai vostri amici pianisti in modo da poter studiare e da poter suonare questi brani insieme.
Il brano è in La bemolle maggiore. Per poterlo suonare più agevolmente ho trasformato il brano in Sol maggiore mettendo il capotasto mobile al primo tasto. Ne vedete due perché ho delle corde abbastanza spesse sulla chitarra e un solo capotasto non riusciva a reggere l'accordatura. Comunque ve ne basterà uno sicuramente. Gli accordi della strofa e dell'introduzione sono questi. Mi minore, Do maggiore, Sol maggiore e Re maggiore. Il bridge, La minore, Sol maggiore e Re maggiore. Il ritornello è diviso in due parti. La prima parte è composta da questi accordi. Sol maggiore, Mi minore, Do maggiore e Re maggiore, che viene ripetuta per due volte. La seconda parte del ritornello da questi accordi. Mi minore, Do maggiore, Sol maggiore e Re maggiore. Ritmicamente potete suonare in questo modo. In alcuni punti mi vedrete suonare solo con delle pennate in giù. Altre volte mi vedrete suonare con questa ritmica. Giù, a vuoto, su, a vuoto, giù. Ripeto, giù, a vuoto, su, a vuoto, giù. Bisogna stare attenti a queste due pennate a vuoto. Giù, a vuoto, su, a vuoto, giù. 1, 2, 3 e 4, 1. E 3 e 4, 1, 2 e 3 e 4, 1, 2 e 3 e 4. In altri punti suonerò con questo ritmo. Giù, giù, su, su, giù, su, giù, giù, su, su, giù, su. Lo suono lentamente. Giù, giù, su, su, giù, su, giù, giù, su, su, giù. Nella seconda parte di questo tutorial troverete l'esecuzione con gli accordi, mentre nella prima parte, quando ho suonato continuo, l'arrangiamento chitarristico era un po' diverso. Ho suonato principalmente con le dita, gli accordi comunque sono gli stessi. Con il pollice ho suonato sempre il basso fondamentale dell'accordo, con l'indice, il medio e l'anulare ho suonato la seconda, la terza e la quarta corda. Nel Mi minore basso fondamentale è la sesta corda, nel Do maggiore il basso fondamentale è sulla quinta corda, nel Sol maggiore il basso fondamentale è sulla sesta corda, non dovendo suonare il 2 e il 4 li elimino completamente e suono solo la seconda, la terza e la quarta corda a vuoto insieme al terzo tasto della sesta corda e poi suono il Re maggiore in questo modo. Qui in realtà suono soltanto tre corde, il pollice sulla quarta corda, basso fondamentale del Re maggiore, e l'indice e il medio. Evito il Fa diesis che dà un po' fastidio, secondo me, a quello che Tino fa con il pianoforte. A volte il Re maggiore preferisco prenderlo in questo modo. Come un Do maggiore spostato di due tasti. In realtà è un accordo leggermente diverso dal Re maggiore perché c'è il Sol a vuoto che è esattamente la quarta rispetto al Re, quindi un accordo che dovremmo chiamare come Re quarta. Nell'introduzione e nella strofa suono con accordi pieni in questo modo, simultaneamente tutte le note. Nel bridge invece eseguo questo arpeggio. Le corde sono sempre le stesse, seconda, terza, quarta e il pollice suona il basso fondamentale. Nel caso del bridge abbiamo anche un La minore, quindi suonerò la quinta corda a vuoto che è un La. L'arpeggio è questo, pollice anulare contemporaneamente, medio, indice, anulare, medio, indice, anulare, medio. Sol maggiore e Re maggiore, o meglio Re quarta. Il ritornello lo suono in questo modo. Parto dal Sol maggiore ed eseguo 8 note con pollice, indice, medio, anulare, medio, indice, medio, indice. Ripeto, pollice, indice, medio, anulare, medio, indice, medio, indice.
questo per due volte la seconda parte del ritornello. Partiamo dal Mi minore, ma posiziono il dito 3 sul terzo tasto della prima corda. Pollice anulare contemporaneamente, medio e indice. Mettiamo il 2 sul Fa diesis, secondo tasto della prima corda. Sempre poi con medio e con indice. Mi a vuoto, prima corda a vuoto, seconda corda a vuoto. E cambio, vado sul Do maggiore. E suono la prima corda a vuoto arpeggiando poi la terza e la quarta. Metto il mignolo, il quarto dito della mano sinistra, sul Re, terzo tasto della seconda corda, e proseguo l'arpeggio. Anulare, medio, indice. Faccio risuonare poi, togliendo il 4, faccio risuonare il dito 1 che è posizionato al primo tasto della seconda corda. E poi vado al Sol maggiore. L'arpeggio purtroppo non può essere così fiscale, ma dobbiamo ascoltare anche quello che fa Tino con il pianoforte e quindi assecondare un po' l'andamento del brano. Questo è quello che farei suonando solo con la chitarra. Ovviamente, se sto con un altro strumento devo anche cercare di sentire quello che fa l'altro strumento, quindi qualche nota sicuramente in alcuni passaggi sarò costretto a ometterla. Potrebbe ad esempio venire in questo modo. Proviamo ora a suonare il brano vedendo solo gli accordi e la ritmica. What would I do without your smart mouth? Drowning me and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride. And I'm so dizzy, don't know what it means, but I'll be all. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy, I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me. And you give me all of you. How many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse. My worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my ear for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy, I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all.
give you all of me, and you give me all of you. Oh, give me all of you. Cards on the table, we both showing ours, risking it all though it's hard, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfection. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose I'm winning, 'cause I give you all of me. Vi ringrazio per l'attenzione, ringrazio Tino per questa bellissima sorpresa. Se vi piacciono le mie lezioni, iscrivetevi al canale, magari mettete un like sotto al video. Ci vediamo al prossimo tutorial. Ciao!